10 5 4 3 2 1 vai ritardo a sinistra vai 30 per ritardo a sinistra Luca tieni vai 150 e ricorda imposta a destra appela occhio 80 per sinistra tieni fidati 50 e frena per destra 3 tieni su sinistra vai e ritardo a destra 4 tieni vai 100 e chicane intrasinistra 30 per destra lunga vai 2 volte 50 per destra scende 40 e 60 scende frena per ritardo a sinistra 3 tieni in destra vai 50 su ritardo a sinistra 4 30 30 e frena su sinistra 4 gancia sporca su accenno destro e accenno sinistro e 100 vai su accenno sinistra 3 lunga gira 100 misti 150 misti su sinistra vai 80 e frena su sinistra lunga 30 ricorda chicane entra a destra a destra stesso tempo 30 per destra vai 50 e al vuoto 50 per imposta sinistra meno scivola e ricorda su accenni frena chicane entra a sinistra 30 scende e frena per sinistra 3 10 chiude sporca gancia per destra 3 gancia sporca 30 frena per destra sporca per tornante sinistro molto sporco 20 per destra gancia sporca 20 per cambio strada sinistro 20 per cambio strada destro 150 vai per destra 2 gira gancia sporca su ritardo sinistra 2 lunga gira e chiude la casa 30 e allo specco cambio strada sinistro sporco accenno destra vai su accenno sinistro e imposta destra 4 forse gancia molto 50 e frena destra 4 meno per cambio strada destro meno meno 1 20 su sinistra 3 diventa 4 vai su 100 destri e alla compressione imposta e frena per sinistra 4 chiude per destra 4 lunga forse gancia e molta attenzione chiude 4 meno forse gancia molto su accenno sinistro lungo e alla casa imposta destra 4 meno forse gancia 30 per imposta sinistra 3 lunga gira 10 scende e sinistra vai per destra 4 forse gancia e apre destra 5 su accenno sinistro e accenno destro fidati subito destra 4 meno forse gancia 50 per accenno destro 40 su ritardo sinistra 4 chiude 3 meno scivola scende scivola per destra lunga vai 150 tutto vai e al vuoto ricorda 50 per destra 2 su sinistra 3 lunga vai 20 per cambio strada destro forse leva st st stesso tempo sinistra 2 20 per tornante sinistra sporco interno per destra 2 chiude sporca per destra 2 chiude sporca 20 non so per destra 2 sporca manca un chilometro e mezzo su ritardo sinistra 3 gancia sporca 40 e frena su cambio strada sinistro sporca gancia subito 150 tutto vai mi rimposta destra lunga e 150 frena per cambio strada stretto leva 100 su accenno destro 50 e la casa imposta ritardo destra 3 lunga chiude allo specchio su ritardo sinistra 3 forse gancia per destra 4 vai su imposta ritardo sinistra 4 vai 30 per ritardo a destra 3 vai 70 per destra vai 50 per imposta a sinistra 4 meno 150 misti dossati vai 54 4